Vero Ciao Mi so che è bello il nostro mare Troppo E non ti mancherà adesso che ce ne vai Poi quando dovevo farmi la passeggiata al mare con chi vado E dai Poi quest'estate con chi vado al mare tutti i giorni dalle 2 alle 3 Che orario intenso Questo sì che è un orario intenso Un orario più brutto, no? Dove c'è più sole, un orario proprio che ti abbritti Quando ci si abbronza di più, tipo come la carne sulla braccia Esatto, proprio per questo Nome ne voglio andare Non te ne devi andare per forza No